Steph, Steph aspettami, cosa dobbiamo fare oggi? Dobbiamo registrare, mi stai lasciando qua Chi è che parla? I, Steph sono io, dai non mi prendere in giro, scendi da quella macchina che dobbiamo iniziare il video Scusi signorina, io non sono Steph, io sono Gusvaldo No no, sei Steph, ti riconosco benissimo quindi non mi prendere in giro Steph non si veste così male, mi spiace, mi guardi? Non posso essere Steph, magari gli assomiglio un po' ma non sono Steph di sicuro Quindi vada da un'altra parte per favore Ragazzi, come va? Io sono Fieri Niki E io sono Steph e chiesto di come a GTA 5 E siamo qui con un nuovo episodio del nascondino Che però non è il solito nascondino Perché questa volta ci nasconderemo con le auto Allora, spieghiamo subito come funziona Perché qua vedo già i consolini con i punti interrogativi sopra la testa Allora, è molto semplice, sembra complicato ma non lo è Siamo a Palito Bay, la nostra città Non potevamo non scegliere altri posti per farlo Siamo delimitati dal perimetro della città E cosa dovremmo fare? Niente Semplicemente facciamo finta di essere abitanti normali della città Che vanno in giro semplicemente con la propria macchina E l'altra persona dovrà cercare di capire quale persona siamo E diciamo ammazzarci Quindi è la solita cosa Però facciamo finta di essere abitanti E possiamo nasconderci in due modi O facendo finta di essere un abitante regolare Che guida tranquillo, con calma, rispetto ai semafri, eccetera, eccetera Oppure semplicemente trovi un nascondiglio con la macchina Ti ci nascondi, proprio zitto, zitto, zitto Esatto, vale tutto E speri di non essere trovato Ovviamente non abbiamo la minimappa Non abbiamo i nomi sopra E le persone, eccetera, eccetera Quindi sarà difficile riconoscerci E la mappa è davvero grande Quindi non sarà per nulla semplice Però dobbiamo far vedere con che veicolo la persona deve cercare Lo so, quella è la cosa più bella del video Lo dico già, lo dico già Arrivo, Steph! Arrivo, arrivo! Eccomi qua, eccomi qua No, non tamponiamo Il veicolo adatto Sì, oltretutto l'hai comprato tu di questo colore Lo so Quindi non prendere tanto in giro qua Attaccati a questo muro Mettiti in prima persona così non vedi nulla Ovviamente, ovviamente Io inizio ad andare in giro per la città Scelgo un veicolo che mi prendo Ok Ok Dopodiché ti do il via E tu puoi iniziare a cercarmi Quindi farò finta di essere proprio un cittadino modello Che guida tranquillo in giro per la città E tu dovrai riuscire a riconoscermi Non sarà facile, Fere Te lo dico Preparati mentalmente Guarda che è davvero difficile guidare bene nel gioco No Perché noi siamo abituati a guidare male Tranquilla A non rispettare i semafori A fare incidenti Quindi secondo me non sarà No, no, sono prontissimo, Fere Sono prontissimo Per ora non ti ho mai nemmeno vista Quindi Eh, ma neanche io Perché qua ci sono Neanche io, quello è ovvio, Fere Ci sono poche macchine qua Quindi, cioè, non ho proprio neanche il dubbio Che tu ci sia o meno Ok, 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 ok Io continuo ad andarmene in giro Non so neanche se posso girare qua Credo di sì Però mi stai dando troppi indizi Cioè, se io ti vedo So già che stai girando Che ti stai fermando alle semefori Beh, no, certo, certo, certo Hai ragione, hai ragione Infatti Mi sto dando talmente tanti indizi Che mi avresti Sei questo, vero? No, non sei questo Ma stai scherzando Ho visto una persona Che è andata dritta nello stop Quindi ho detto Sicuramente Steph Che non è riuscito a fermarsi No, no, mi sei passata davanti e basta Ma davvero? Eri l'altro? Accidente a te Io seguo questo che guida malissimo Non guidano così bene i civili però, eh Te l'ho detto che avrei guidato meglio di loro Non guidano così bene Ma non vale Ai, ai, ai Allora, non mai sarai Ma da me è appena passato uno col rosso Te lo dico Per aggiungiamo, diciamo, gli indizi Del che su Digimod Che dici? Sì, dai, ci stanno Così magari Ma gli dominegli gli indizi Allora Tutti e due Sono con un veicolo molto chiaro di colore Ah, che bella la vita Che bella la vita Fere? Cosa c'è? Come sta andando? Sei questo Quale? Un veicolo chiaro Sei questo Non ti vedo Sei quello, vero? Sei quello? Mi è sembrato di Svegli qua Devo scappare Può far esplodere Ti devo Facciami Corri Guarda Si che sei tu Mi hanno davvero fatto male Allora Ti prego Tranquillo Tranquillo L'ho schivata Tutti attaccano le bombe Ok ce l'ho fatta No Ce l'ho fatta Preso No è difficilissimo Tu non hai capito quanto impossibile Sto nascondino E non ero niente sicura Che fossi tu Cioè se non ti fossi messa a ridacchiare Probabilmente ti avrei lasciato stare Scusa Allora Avevi il dubbio Però hai tirato una bomba Mi hai mancato Ma avevi già tirato una bomba Quindi Sono comode le bombe adesive Perché è davvero difficile Mi fa piacere Allora sono già dal mio veicolo Allora Dove sei? Ti devo lasciare Sono qua Vedi Ciao Fere Veloce che sta diventando buio E poi diventa troppo facile Nascondersi qui Ci sono Steph Puoi iniziare a cercarmi Ok Va bene Allora Fere Per te ho deciso di utilizzare Quest'oggi Vediamo un pochettino Sì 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 Il mitra che ti fa Prendere fuoco Nel caso Addirittura Addirittura Ma sei creativissimo Secondo me questa macchina Ha frenato un po' troppo Quando mi ha visto Quale? No era un signore Per un attimo Ho fatto È davvero Fere Perché stavo frenando Ah no E ti dirò di più Quando hai detto Questa macchina frena un po' troppo Mi è venuto il panico E ho tamponato Tamponato Cioè è roba che se fossi stato lì vicino Allora ho iniziato a dimestigare Allora ho iniziato a dimestigare Fere Stai attenta perché ti potrei trovare facilmente Secondo me sei su questa macchina arrugginita E invece no Partiamo Bucandogli le ruote Non è giusto però È come Fere Ad avere questa fortuna Non è fortuna Fere Sì che fortuna Allora Mi butto in mare Piuttosto che Non perdiamo tempo Mi butto in mare Come faccio? Cioè Tu stavi guardando un'altra macchina E io ero quella a fianco Sì Cioè sei una vergogna Vai Fere Vai Fere Vediamo se questa volta Ci metti meno tempo Sono arrabbiatissima Sono totalmente arrabbiata Ma dai No arrabbiatissima Allora Fere Ci hai messo un po' di tempo A imparare il nascondino normale Quindi diciamo che anche qua Ma stai zitto Dovrà ingranare un po' Che fai schifo La tua fortuna ridicola Ancora nei Gesù Non hai ben calibrato Quindi è normale Che qui hai qualche problemino Non ti voglio neanche sentire Dai Guarda che fai video muto Vedrai che ce la puoi fare Vedrai che ce la puoi fare Stai andando in giro Per la città Fere? No Ok bene Non te lo dico dove sono Peccato Non te lo dico Non mi vedrai mai Poteva essere utile come indizio Allora Sta diventando notte Quindi sarà forse Secondo te è più difficile O più facile Perché teoricamente Passano meno veicoli Quindi diciamo Non lo so Non lo so Vero? Dipende appunto Se diventano molti di meno I veicoli Però è anche più difficile Vedersi all'interno Perché col buio Esatto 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 Non è semplice Allora Come sei uno di questi Non so perché Guarda Ahia Ho preso un palo Perché mi distrago E prendo i pali? Mi hai quasi scoperto Fere Uh Fere attenta Mi hai visto? No No non ti ho visto Sei parcheggiato da qualche parte Con questo buio come potrei vederti Fere? È impossibile Ti do un indizio adatto che comunque è difficile trovare uno Steph Ok In questa città così grande Che continuo a muovermi Poi sai È difficile Allora Sono un veicolo giallo Ok? Ok Eh Mi sto muovendo abbastanza veloce Però ogni tanto comunque rallento Così diciamo Puoi avere Questo davanti a me è giallo Ok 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 Guarda il finestrino Se vuoi regalarmi una caramellina Magari non lo so Ciao Fere Mmm Sei questo parcheggiato No Cavolo Cioè non ci sono veicoli gialli Anche così non ti trovo Guarda il mio schermo No non lo guardo Non voglio vincere così Va Fere Fidati di me Fidati Fallo Fallo Fere Ciao Fere Sono fermo nel cantiere Dall'inizio No non sto ridendo I consolini lo vedono Nessuno sta ridendo qui Non sta ridendo proprio nessuno Avevo pure spento I fari Fere A me Certo non entravo nel cantiere Si gira prima nella città Mica si va nel cantiere Ma poi questo spona proprio qua Non l'ho spostato Quindi Capito Dove pensare che sia il veicolo Sponato normale E invece ero io Ti sei semplicemente seduta Si Che vergogna Lo so sono un genio Grazie Grazie Fere E adesso E Aia Così in pali E adesso scopriremo Se la notte rende il tutto più difficile O più facile Sono proprio curioso Fere Eh Allora Però potrebbe aver copiato la mia tattica E far finta di essere parcheggiata Quindi No no dai Non sono così sleale Non esageriamo Scusami Fari Non esageriamo Fere questo veicolo non ha nemmeno i fari Ma che triste che Devo dire non è colpa mia Non è colpa mia Ma dai ma che tristezza Io ce li ho i fari Se proprio i miei funzionano Quindi tranquillo Una decapotabile Sarebbe davvero Troppo audace Come cosa Fere Perché ti devo trovare In 20 secondi Tutti i dannatissimi round Fere Non ho idea Io vado e ti trovo Non lo so come faccio Inutile che me lo chiedi E non scappare oltre la città Che poi ci mettiamo a dovere a tornare No non torno Disgraziata Ti sto recuperando Ti sto recuperando Questi materiali importantissimi Alla fabbrica Ciao Steph Ok Adesso ci divertiamo un po' Io e te Ho quasi fatto Fere ho quasi fatto Un attimino Che sto cercando Le ultime cosette Allora Cosa stai cercando? Eh ho deciso di nascondermi Fere Come di nasconderti Sì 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 Ho deciso Non basta Non basta vincere tutte le No no Tutte le volte Puoi andare Fere Puoi andare Puoi andare Finalmente Mi stavi facendo aspettare un sacco No dai tranquilla Tranquilla Allora mi sono nascosto In giro per la città Ok E quindi puoi sapere Già che non sono Un veicolo Che si muove in giro Quindi Sono parcheggiato Da qualche parte E questo è già Un ottimo indizio Tu ti dovrai chiedere Ma perché Steph Mi dà un indizio Così importante Proprio all'inizio Di questo round Diciamo Che un nascondiglio Cattivo Fere Ma talmente cattivo Che quando mi trovi Mi picchi pesantemente Ah l'importante è quello Poterti picchiare L'importante è quello Sempre se mi trovi Perché secondo me Posso anche andarmene Mi faccio una bella merenda Tranquillo tranquillo Qua non mi trovo A consulini Secondo me Andrà così Allora Noi mentre facciamo Una foto per Instagram Per ricordare questo momento Mi faccio una foto E scrivo La mia faccia Mentre aspetto che Fere Mi trovi Allora Fere Gira a destra Appena puoi girare Quindi all'incrocio Nella strada Sì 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 Nella strada Gira a destra Ok Prosegui dritta Continua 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 Ok fermati Ok Dove sei? Dove? Ti ho appena visto passare Non ti vedo Sei a casa tua? No E dove sei allora? Ecco ti Io mi sto arrabbiando tantissimo Mi sto trattenendo dallo spaccarti la faccia in questo momento Dove sei? Cioè sei invisibile? Ti sei reso invisibile o cosa? No Ferre non possiamo diventare invisibili qua Non si sa mai che magari trovi il mondo Ferre dove sei finita? Ti avevo detto un punto preciso e te ne sei andata? Cioè mi hai lasciato da solo? Ferre? Cioè cosa stai facendo? Era qua dentro Nel negozio con la moto Sì Com'è possibile? Ci sono entrato Fammi vedere La tizia è scappata E poi è la mia moto Sì esatto È la mia moto Non ho trovato altre moto E ho incastrato la porta Sì però non vale Io stavo cercando un veicolo normale Non la mia moto E di certo non vado a guardare dentro un negozio Appunto Però io ero in vetrina eh Io stavo qua Vedi questa vetrina qui Io ero qua con la moto fermo E tu che ogni tanto passavi dritta Te lo sei meritato Te lo sei meritato Allora Sia orgogliosa quanto vuoi Promettila che sono un genio a modo mio Dai Ammettilo Ammettilo che non ci avresti mai pensato È un disgraziato Lo fai apposto A provare a fare figuracce No Più che altro E questo è l'ultimo round Che hai per nasconderti tu Ti ho trovato due volte In trenta secondi Mi devi dare il veicolo Che cosa te ne vai via Quindi Ti prego Questa volta Cerca di durare Almeno qualche minuto Fallo per i consolini Fai bella figura Almeno un round E concentrati Va bene Fere? Ti lascio anche più tempo Questa volta mi sono nascosta pure io Secondo me è meglio del tuo Ti sei nascosta? Sì Per vendicarmi Perché sono arrabbiatissima Ok E questo è più bello del tuo Sei sicura Fere? Sì Lo sai che stai rischiando molto? No No È talmente bello Allora Che sono sicura di quello che ho fatto Vorrei chiederti un indizio Ma è troppo presto No è troppo presto Per adesso Vado un pochino in giro E rimanici male Ok Perché ci rimarrai male Ma qua dentro non c'è nessuno vero? No Ok E alcuni finestrini sono super scuri E quindi ti viene il dubbio di tour Se c'è qualcuno dentro o meno Allora Tra l'allero Tra l'allà E sono tornato indietro Perché volevo fare la scena Chiediamoci Però Dovevo farvi vedere Con lo stesso stupore Con cui ho visto io Fere Niki nascosta Cioè Io Non ho parole È bellissimo Ci ho messo una vita Per entrare Con questo veicolo Guarda tutte le sgommate fuori Che ci ho messo Anzi Sono sparite Ma era pieno Ci ho messo tantissimo Infatti non penso di poter più uscire Allora No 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 Stai dentro Stai dentro Scegli come vuoi morire Fere Scegli il tipo di arma Lei È la possibilità di scegliere l'arma Cosa preferisci Aspetta Aspetta Ci sto pensando No stai scegliendo tu un'arma Fere No tranquillo Fere smettila Ma non posso neanche sparare Ti metto a fuoco Scendo Brucia No non puoi scendere dal veicolo Brucci malamente se scendi Perché non posso Fere Guarda dove sei scendendo Salgo sulla torre E ti ammazzo Lasciami Vieni qua Vieni qua Te lo meriti Di essere picchiata Te lo meriti Dove sei andata Sulla torre È una torre questa Non dovresti ancora accostarla È una torre Puoi salirla tutta Ma quanto è alto Dove sei andata Dove sei andata Dove sei andata Dove sei andata Hai fatto esplodere una bomba Sì Aia Almeno la mia morte è valta la tua Quindi sono felice L'ho lanciata prima di morire Non ero sicura che fosse partita Dannazione No no Io l'ho vista partire Stavo già ridacchiando Uffa Oh mamma mia Beh ragazzi Il video ci è uscito Setteci mi like E se è la prima volta Che vi ho avuto il nostro video Potete considerare l'idea Di iscrivervi Per non perdervi Di altri episodi Ciao Alla prossima Ciao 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 Ciao